E' un po' la truppe di... Io ho fatto un'utilità martin oi oi Grazie a tutti. Grazie. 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 Destra, sì. Allora sinistra poi. Siamo sinistra. Sì. Grazie. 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 Bene. Fuori soglia. Bene. Fuori soglia. Espersa. Fiiiu... Ehm... Ehm... Ok Ok Woo Ok O Ok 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 Sì Oh Hurka Sì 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 Ma chi me l'ha fatto fa? Ah Ah Jeff John John Sì, sì, sì. Sì, tutta la pineta voreva fatta, via destra. Sì, sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. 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 Ok. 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 Grazie a tutti